la voce gli ripeteva signor tenente è un cavallo e lui drogo lo vide inverosimile cosa fermo ai piedi della rupe era un cavallo non grande ma basso e grossetto di curiosa bellezza per le gambe sottili e la criniera fluente strana era la sua forma ma soprattutto meraviglioso il colore un colore nero splendente che macchiava il paesaggio da dove era giunto di chi era nessuna creatura da moltissimi anni se non fosse qualche corvo o biscia si era avventurata in quei luoghi ora invece era apparso un cavallo e si capiva subito che non era selvaggio ma una bestia scelta un vero cavallo da militari forse le gambe erano un po troppo sottili era una cosa straordinaria di significato inquietante drogo tronc le sentinelle eppure gli altri soldati attraverso le feritoie del piano di sotto non riuscivano a staccarne gli occhi quel cavallo spezzava la regola riportava le antiche leggende del nord coi tartari e le battaglie riempiva della sua illogica presenza l'intero deserto